Tu hai giustificato! Non devi rispondere! Vai a fare il culo! Vai a fiducia, è tuo a fare il culo! Non devi rispondere a tutti! Non devi rispettare! Non devi rispettare! Non devi rispettare! Hai capito? E ci ho devorato! Tu sei in casa tua a fare il culo! Mi metto a posto io!